I 12 più importanti registi italiani Ami film? Se è così, dovresti assolutamente guardare alcuni film di registi italiani. In questa video-lezione conosceremo i 12 registi più importanti d'Italia. Federico Fellini Regista di La Dolce Vita, Otto e Mezzo, La Strada, Amarcord e oltre una dozzina di altri film. Fellini è probabilmente il regista italiano più famoso. Sergio Leone Pioniere del genere spaghetti western, Leone ha realizzato molti film con l'attore americano Clint Eastwood. Bernardo Bertolucci Uno dei registi più noti, Bertolucci ha lavorato nell'industria cinematografica per oltre 50 anni. È meglio conosciuto per Il Conformista, L'Ultimo Imperatore e L'Ultimo Tango a Parigi. Michelangelo Antonioni Antonioni era un regista noto soprattutto per Blow Up e una trilogia di film, L'Avventura, La Notte e L'Eclisse. Ha fortemente influenzato il cinema artistico. Pierpaolo Pasolini Pasolini era un poeta, scrittore e regista famoso per i suoi film controversi. È meglio conosciuto per Salò, ovvero Le 120 giornate di Sodoma e la trilogia della vita. Lucchino Visconti Nato da una nobile famiglia, Visconti fu uno dei fondatori del neorealismo italiano. I suoi film più noti sono Senso e Il Gatto Pardo. Roberto Rossellini Il regista del famoso film Roma Città Aperta, Rossellini era anche sposato con la star del cinema svedese Ingrid Bergman. Vittorio De Sica De Sica è stato un membro importante del movimento del neorealismo italiano. I suoi due film più noti sono Ladri di Biciclette e Il Giardino dei Finzi Contini. Mario Bava Bava è considerato uno dei fondatori del moderno film horror. Ha lavorato oltre 50 film nella sua vita. Paolo Sorrentino Il più famoso regista italiano contemporaneo, Sorrentino, è noto soprattutto per La Grande Bellezza e per la serie HBO The Young Pope. Giuseppe Tornatore Tornatore realizza film da oltre 30 anni e lavora ancora oggi. Cinema Paradiso è il suo film più famoso. Pietro Germi Germi è stato un innovatore del genere dei film commedia all'italiana, la sua opera più nota è Divorcio all'italiana.